rieccomi di nuovo, ancora una volta. Indovinate un po'? Londra? Sì, a Londra. Eccomi, iniziamo da qui oggi, dalla sede dei servizi segreti di Vauxhall. Stavolta vi mostro l'altro lato, quello che effettivamente è l'ingresso principale. Sono infatti appena stato convocato e mi hanno anche un po' tirato le orecchie perché mancano ancora delle location qua a Londra. Non vi ho mostrato proprio tutto. All'inizio di Quantum of Solace vediamo Bond raggiungere M lassù, all'ultimo piano di questo edificio dove abitava la guardia del corpo di M. In realtà un agente doppio giochista affiliato all'associazione criminale Quantum. Siamo in Edgware Road, questo è il complesso residenziale dei Water Gardens. L'appartamento fa parte del condominio più settentrionale, all'ultimo piano, esposto così a nord. L'Old Royal Naval College. Troviamo al suo interno ed esterno ben due Bond location. Eccomi all'Old Royal Naval College, questa è la Queen Mary Court e in questa porta vediamo entrare il generale Orlov nel film Octopussy, diretto verso il deposito d'arte. Riconosciamo sullo sfondo infatti i due camini che possono ricordare un po' vagamente l'architettura russa. Mi trovo nel sotterraneo del King William Building e proprio in questa sala è stata allestita la scena con le bare ricoperte dalla bandiera inglese, quando M gli rende omaggio. Dobbiamo andare, signore. Mi trovo nel parcheggio Union Car Parks. All'inizio di Skyfall vediamo Bond entrare nella nuova sede dell'MI6 dal parcheggio di Smithfield Market. Però poi l'interno, quando vediamo tutti questi archi, è girato qua, in quest'altro parcheggio. Bond insieme a Tanner arriva da questa parte e gira in questo punto. Attraverso quel portone c'è la nuova sede dell'MI6. Ok, torniamo ora di corsa in Trinity Square. Vediamo la Trinity House sia all'inizio che al termine di Skyfall. Come essere convocati nell'ufficio del preside. È il nuovo presidente, procedura standard. Io lo chiamo una rottura di scatole in più. Anche se sono passati poco più di 10 anni, qui è tutto cambiato perché hanno costruito questo giardino dove prima c'era la strada. Infatti vediamo prima Silva, poi M uscire da questo ingresso laterale della Trinity House, oggi Four Seasons Hotel. Silva sale a bordo di una macchina che arriva in questa direzione per andare verso sud, mentre M sale sulla sua Jaguar, dove in realtà c'è Bond, e va nella direzione opposta, da questa parte. La Jaguar con a bordo M dirige in questa direzione, in Pepys Street, per poi svoltare qui, in Savage Gardens. In uno di questi garaggi è nascosto una Aston Martin DB5. Proviamo a cercarla.
Alla fine del film Skyfall abbiamo visto dove Bond tiene la macchina parcheggiata. All'inizio di Spectre vediamo invece dove Bond vive, qui, al numero 1 di Stanley Garden, nel rinomato quartiere di Kensington and Chelsea, nell'area di Notting Hill. Questo è il tunnel che vediamo alla fine di Spectre, quando Bond viene rapito. Il protagonista è in auto insieme ad M e in questo punto, da questa curva, sopraggiunge all'improvviso un fuoristrada che li centra in pieno, stordendoli. Bond viene rapito, mentre M riesce a scappare. Più indietro sopraggiungono Q, Tanner e Moneypenny sull'altra auto. Quello è il tunnel e vediamo M infatti nascondersi qui dietro. Riaffiorerà in superficie da questa parte, curiosamente proprio davanti al College of Arms, che ricorderete in Al servizio segreto di Sua Maestà. Eccolo infatti. E fiora qua. E riconosciamo infatti dietro la chiesa di St. Bennet. Sei in casa? E dopo aver visto quella che è l'abitazione privata di Bond, nell'ultimo No Time to Die vediamo anche quella che è l'abitazione privata di Q, il quartermastro, qui, al numero 42 di Rupert Street. In realtà nel film la scena è stata tagliata, in realtà era più lunga, e non vediamo la sua porta, bensì il contrario, quello che c'è alle sue spalle, perché vediamo la ripresa dal videocitofono. Allora, ricapitolando, a integrazione di quanto già mostrato in 2 precedenti episodi, dedicati nello specifico ai film con Daniel Craig, stavolta abbiamo visto il complesso residenziale dei Water Gardens in Edgware Road, che vediamo all'inizio di Quantum of Solace. Ci spostiamo poi al Old Royal Naval College a Greenwich. Nel film Octopussy, di cui abbiamo appena festeggiato il 40ennale, un ingresso laterale del Queen Mary Building è utilizzato per rappresentare l'archivio d'arte del Cremlino e non è la prima volta che una zona di Londra viene usata per raffigurare una location russa. Nel King William Building, invece, sotto la Painted Hall, è stata allestita la scena che vediamo all'inizio di Skyfall. Nel precedente episodio sulle location londinesi di Skyfall abbiamo visto 007 e Tanner recarsi nella nuova sede del servizio segreto entrando dal parcheggio di Smithfield Market. La loro auto prosegue all'interno di un parcheggio differente, l'Union Car Parks, vicino alla Waterloo Station. Gli ulteriori interni erano stati filmati all'House of Vance, sotto la stazione, ma oggi tale area è totalmente trasformata. Torniamo alla Trinity House, vista velocemente sempre nell'episodio su Skyfall. Dal retro vediamo uscire i protagonisti, che fuggono girando intorno all'edificio in senso orario. E Bond porterà M al suo garage privato in Arklow Road, dove cambia auto. Il successivo film, Spectre, inizia in King Charles Street, ma è un'area di uffici governativi dove non è possibile entrare. Subito dopo ci viene mostrata l'abitazione privata di 007, al numero 1 di Stanley Gardens, e verso il termine della pellicola
M e Bond subiscono l'imboscata degli uomini di Blofeld nella galleria di Castle Banner Street, dove Bond viene rapito ed M riesce a scappare, riemergendo in Queen Victoria Street, vicino al College of Arms. E infine, in No Time to Die, scopriremo anche dove abita Q, al numero 42 di Rupel Street, di nuovo vicino alla stazione di Waterloo. Ed è tutto. A presto, con nuove location bondiane.